Dov'era la luna, che il cielo notava in un'alba di perla, ed erzersi il mandorlo e il melo parevano a meglio vederla. Venivano soffi di lampi da un nero di nubi laggiù. Veniva una voce dai campi. Chiù! Le stelle lucevano rare, tra mezzo alla nebbia di latte. Sentivo il cullare del mare, sentivo un frufru tra le fratte. Sentivo nel cuore un sussulto, come ecco d'un grido che fu. Suonava lontano il singulto. Chiù! Su tutte le lucide vette, tremava un sospiro di vento. Squassavano le cavallette finissimi sistri d'argento. Tinniti a invisibili porte, che forse non s'aprono più. C'era quel pianto di morte. Chiù!